Amore, non correre! Non ti preoccupava! Ti sei fatto grande. Guarda tua madre. Eternamente vogliere scappurre. Eternamente vogliere scappurre. Fabiè! Vai via! Non ci riesco. La realtà non mi piace più. La realtà è scadente. Già! Fabietto, è tempo di guardare il futuro. Ma è mai possibile che questa città non ti fa un invento niente a raccontare? Dobbiamo capire cosa vogliamo fare da grande. Io penso un po' alla felicità, Fabiè. Tu no? Nooo! Diusci un da cadusi libero. A dire che cosa riesco. A dire una cosa raccontare! Sì! È di mail! No! Allora! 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 Grazie a tutti.